Reveglio Lumos Meglio indagare Lumos Merlino stesso ne sarebbe fiero Reveglio Con Fringo Queste prove di Merlino non avranno la meglio su di me Grazie a tutti Reveglio Una risorsa molto utile la tua guida pratica Mi fa piacere esservi inclusa Fai di pattuglia Come se non avessi meglio da fare Grazie a tutti Un'altra avventura ti aspetta Grazie a tutti E ora che combini Reveglio Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Reveglio Grazie a tutti Grazie a tutti